Di Sibilla aleramo, le mie mani. Le mie mani, ricordando che tu le trovasti belle, io accorata le bacio. Mani, tu dicesti, a scrivere condannate crudelmente. Mani fatte per più dolci opere, per carezze lunghe, dicesti, e fra le tue le tenevi leggere, tremanti. Ora, ricordando te, lontano, che le mani soltanto mi baciasti, io la mia bocca piano, a carezzo.